Commenta il fatto del giorno Alberto Melloni, storico. Oggi parliamo della morte di Rajiv Gandhi, vittima di un attentato suicida, un metodo di lotta che nel 91 nessuno sapeva sarebbe diventato così importante e famoso solo 10 anni dopo. C'è un modo di fare la guerra che diventerà famoso pochi anni dopo, che percorre tutto il Novecento, ed è il modo di fare la guerra dei soldati suicidi, di quelli che per compiere un'azione militare o terroristica perdono la propria vita e in questo modo riescono a superare tutte quelle che sono le barriere di sicurezza. Ne farà le spese, sarà un caso molto significativo, il primo ministro indiano Rajiv Gandhi il 21 maggio del 1991, quando verrà assassinato da un guerriero tamil che insieme ad altri 22 che saranno giustiziati di lì a pochi anni organizzerà un attentato clamoroso per la storia indiana e per la storia del mondo. Sarà un segno importante di quello che attende il pianeta intero negli anni successivi, quando i guerrieri suicidi diventeranno un'abitudine sanguinosa e dolorosa.